Il Consiglio Comunale di Favara, i consiglieri di opposizione nello specifico, non approvano per la seconda volta le tariffe Tari 2023, la tassa sui rifiuti, che prevede un adeguamento al rialzo di 140.000 euro. Il no arriva deciso e forte e con le stesse motivazioni. E così come successo nella precedente seduta, i consiglieri bocciano la proposta dell'amministrazione comunale del sindaco Antonio Palumbo, mettendo in chiara difficoltà la gestione finanziaria dell'ente, che comunque entro il 31 maggio deve provvedere a determinare le tariffe che, se non adeguate, saranno effettuate con quelle dell'anno precedente, creando di fatto un buco di 140.000 euro che dovrà comunque essere pagato attingendo ad altri capitoli. Proprio per questo motivo, già nella precedente seduta, sia la segretaria generale che la dirigente del settore avevano ribadito che l'approvazione delle tariffe è un atto dovuto, prevedendo anche possibili interventi da parte della Corte dei Conti. Ma i consiglieri d'opposizione sono stati irremovibili, non votiamo nessun aumento, hanno detto. E l'esito del voto è stato chiaro, come la scorsa volta. 10 i voti contrari, quelli dei consiglieri Lentini, Maglio, Dalle Cardillo, Pitruzzella, Nipo, Lombardo, Virone, Indelicato, Cipolla e Montaperto. 3 i favorevoli, Cucchiara, Bellavia e Nobile. 2 le astensioni, quella della presidente Miriam Mignemi e del consigliere Milazzo. 9 invece gli assenti, Fanara, Castronovo, Bacchi, Zambito, Agnello, Sorce, Vullo, Sanfratello, Airo Farulla. Purtroppo ancora una volta le spiegazioni e le delucidazioni dell'amministrazione, della dirigente e dell'assessore al ramo sono risultate vane, hanno commentato i capigruppo consiliari di PD e Favara per i beni comuni Salvatore Bellavia e Pasquale Cucchiara. Il Consiglio Comunale si è trincerato su posizioni che dimostrano confusione e scarso senso di responsabilità. Questo braccio di ferro con la parte più dura dell'opposizione è illogico, ribadiscono. Continuare ad arroccarsi su questa posizione potrebbe causare problemi alla città.